in questa nuova, diciamo, live sono da solo, fantastico ma nessuno, ok a quanto pare oggi non ci stanno i traiardoni niente, facciamo l'expert, facciamo join she l'ha rotto 392 ciao baby comunque ragazzi, questo è il server code non riesco alle giorni anch'io v1cnp hi oh, è una bambina perché è più bassa di me hi hey bra bra, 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 bra bra, bra, bra oh, cogliona niente, si è buggato spero che pigli il burning sand perché il burning sand tutti ce l'hanno come fai a non avere il burning sand però, play che cazzo è play oh, nessuno si riesce più a... non ce l'ho, play io porco dio 3, buon sangue, let's go yeah hi bra hi hi oh, shit, non tu ancora, porco, no, man ma come on, bra vabbè, lo picchiamo tutto a sto punto play, expert let's go hi hi ma bigli s1 non è mica una di... oh, grande yeah, yeah, yeah yeah, yeah, man yeah ok, signori ah un po' più avanti sto burning sand chi se lo sarebbe mai aspettato boom kitty mmm burning sand ok ragazzi ci inizio set go vedi, set e chiede muerto ah così so so c'è un'altra Grazie a tutti. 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 Mi chiedi che mi stanno esplodendo gli occhi. Mi stanno esplodendo gli occhi, qualcosa di io. Ah, gli occhi. Ah, gli occhi. Oh, c'ho gli occhi. No, no, bravo, bravo, bravo. Bravo, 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 yeah. You, you, this, no. Yes, I can, yes. Bravo, bravo, bravo. Hi. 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 Cosa lì, tipo, ma che cazzo... Feeling Stronger. No, Feeling Stronger. Feeling Stronger. No, Feeling Stronger. Mi ero completamente dimenticato di quella canzone, raga. Allora, siamo sullo stesso livello. Ah, ha due una mano? No, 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 no. No, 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 no. Ehi, tutti sotto di 15.000, buttane! боi! Ehi, chi s'all Pete! Bello! No, нет! Grazie a tutti. Non ci credo. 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 Guardalo. Non ci credo. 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 Con il distacco di 5.000 Qualcodio farà così no? Volevi, volevi, ciao Sono il capo qui, il capo della trap sono Stupide troie No, mi dissocio, mi dissocio, mi scosto Minchia S Se non avessi messo in pausa e non mi fossi incrociato con gli occhi Avrei fatto E, Z, S, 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 S Mi dissocio No, non mi sono mai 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 Sì, sì, bro Sì, sì, bro Sì, Alex Sì, Alex, The Gamer Sì, su te, gi Allora, se non ho letto Chi dei ha Chi dei ha Porto Dio no Ok, grazie Alex, The Gamer pensava che non la conosce Eh, però io so il coglione Alex The Gamer, perché scegli le cazzoni che poi non sei primo? Dai, so primo perché so stupido No, ma non è vero mai No, brah No, The Gamer No, The Gamer No, The Gamer Vitto Il Poggio è mio No, The Gamer No, The Gamer No, The Gamer Porco Dio sto cavo Ma come cazzo mi fa a arrivare sotto? Ma come cazzo mi fa a arrivare sotto? Ma come cazzo mi fa a arrivare sotto? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dai, ridiamo, rock'n'roll, no bro, boleys, no bro, rock'n'roll, I don't love rock'n'roll. Tutti con spooky beat, ragà, porco, duere, duere, porco duere, yeah. guardiamo un po' intorno guardiamoci un po' intorno qua ci sta un piedistallo lì ce ne sta un altro un altro un altro un player ready go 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 Porco dio! Grazie a tutti! Porco dio! Due porco dio! Sto per far perso combo, no! Sto per far perso combo, no! Ragazzi, sono troppo forte! Perché che ho messato? Minchia, B, D, ma fate cagare, signori! Beisley, tu sei l'unico un po' meglio! Ragazzi, sto murendo di cardo, porco dio! Qua i boi firò, boi firò, boi firò, ma che te è morto bro! Vai, tutti quanti stars, let's go! Copierai i tab mille ragazzi, copierai i tab mille! Ready, set, go! No! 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 Grazie a tutti. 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 Tranquilio ragazzi la faccio full combo. Ma sono super ultra sicuro che la faccio full combo. Sono già secondo. Ah, mi ha preso un crampo. Il cazzo di cravo godo, spero che esploda. No, in realtà no, perché se no non posso più... No, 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 no. sempre sto pezzo di merda porca madonna però non si poffa bloc Grazie a tutti. Non vedo un cazzo! Non mi incolli più! Eh già. Porco Dio! No, niente, ce l'ho proprio. No, non ci credo. Ehm... Complimenti. Reflectest slice significa che ho fatto fencer, tipo poco, tanto, tanto. Longest journey lui, il secondo. Mmm... Muah! Sia! Niente ragazzi, per oggi era tutto. Oggi sono stanchissimo, mi stanno esplodendo gli occhi. Ci vediamo la prossima live. Metterò tutto su YouTube. E niente, ci vediamo la prossima live. Ciao ragazzi! Ah ma aspetta, siamo su YouTube.